Fate passare, raga. Grazie. Buongiorno dallo stadio comunale di Ladiano, dove andrà in scena il primo quarto di finale tra Emilia Romagna e Veneto, come vedete, con le rispettive divise verde e bordeaux. Emilia Romagna che si schiera con un 4-4-2 con in porta Riati, da destra verso sinistra Pecora, Borghetti, Menarini, Fabozzi, a centrocampo sempre a 4 con Gualandi, Mastroianni, Barani e Calarota, in avanti Guglielmetti e Morrone, mentre un modulo leggermente diverso per quanto riguarda la squadra allenata da Parise Loris, che si schiera con un 4-2-3-1 con in porta Cosentino, da destra verso sinistra Zanini, Zanchetta, Tessarini e Angonese, mentre in mediana abbiamo De Zan e Sartori, sulla tre quarti Paul con le ali Persichetti e Vendramini, e punta lì davanti da sola Sivolella. Tutto pronto, fischietto in bocca, inizia il primo quarto di finale tra Emilia Romagna e Veneto, subito con un giro palla dietro per la compagine in veste verde che va subito in avanti a cercare l'appoggio della punta, prova a fare sportelate con il fisico, si appoggia dietro, può avanzare, palla al piede sulla fascia sinistra, la squadra emiliana che continua ad avanzare con il numero 4 Massolini, va in mezzo, palla che termina tra le mani di Cosentino. Mette a terra il numero 1 Veneto, va subito a sinistra, cerca il passaggio sulla fascia, capisce tutto la squadra emiliana, allora si porta in avanti, palla al piede il numero 14 Borghetti, va a sinistra, lancio lungo di Fabozzi, esce e blocca Cosentino. Emilia Romagna che è arrivato a questo punto della competizione, ovvero della 62esima edizione del Torneo delle Regioni, che si disputa in Puglia dopo ben 38 anni, grazie al primo posto conquistato con 6 punti nel girone e i stessi punti conquistati anche da Puglia e Marche, ma a fare la differenza appunto è la differenza reti che dice più 12. Importanti le vittorie per 8-0 contro le Marche e anche quella per 5-0 contro il Trento, che hanno quest'ultima che ha annullato, diciamo, un po' la sconfitta subita contro la Puglia per 1-2, mentre per quanto riguarda la squadra veneta arriva a questo match con 2 vittorie, anch'essa è una sconfitta, 6 punti anche per lei, però che gli sono valsi il secondo posto in classifica, è appunto passata a questa fase del torneo grazie anch'essa alla differenza reti come migliore seconda. Intanto che si gioca in zona tre quarti, Gualandi, palla sul destro, c'è il suo compagno ad allargare, prossimo in mezzo, ancora tra le mani di Cosentino. Lancio lungo di Cosentino a cercare lo scatto dei suoi, anche per approfittare di quella che è la giornata di oggi, ovvero molto piovosa. Insomma, approfittare anche degli eventuali rimbalzi che possono risultare fatali per i difensori, che devono stare ben attenti a calcolare quelle che sono le palle alte. Esce in distesa Rialti. Borghetti
nel mezzo da Gualandi che si accentra da destra verso sinistra, perde l'attimo il numero 16, allora prova la giocata sulla sinistra la squadra veneta che punta l'uomo anche con una sorta di elastico dall'interno verso l'esterno. Palla che termina fuori lateralmente, dunque rimessa con le mani. Angonese va in avanti, spizzicata, può difendere con il corpo Menarini che non lo fa nel modo migliore possibile, allora sarà calcio d'angolo per la squadra veneta. Lancio lungo sul secondo palo che scavalca anche quello che è l'estremo difensore, non la colpisce nessuno, però ancora rimessa con le mani Veneto, questa volta sulla destra. Può battere il numero 10 Persichetti che si appoggia vicino a lui dal numero 4 De Zan. Ancora Persichetti andrà con le mani. Persichetti contro l'uomo, vuole il fondo, gioco di gambe lì nello stretto vicino alla bandina, prova anche il tunnel, fermata dall'ottima difesa di Borghetti che prova anche quest'ultimo a difendere con lo fisico e conquistare quantomeno la rimessa dal fondo, ma è solo calcio d'angolo per la formazione di Parise Loris. Sul punto di battuta il numero 11 che va direttamente corto, primo sul primo palo, palla spazzata via. Aveva provato la sorpresa con il passaggio corto a cercare Paul. Murato per il suo tiro e palla buttata via. Può comunque reimpostare dal basso la squadra in veste rossa, più bordeaux che rosso. Nonostante la pioggia sono anche diversi i sostenitori qui a tifare le rispettive squadre. Calcio d'angolo per l'Emilia Romagna, va a prendere la palla Morrone. Che andrà con il suo sinistro, quindi traiettoria a rientrare per il numero 10. Sul primo si fa vedere il numero 11 Calarota che scambia con Morrone nuovamente, di prima in mezzo, prova a stoppare in qualche modo nel mezzo dell'area la difesa avversaria, a buttare in avanti, non ci arriva sulla sfera il numero 15 Sivolella. Fabozzi lungo, lancia in avanti a far respirare quella che è la propria squadra, alzare anche il baricentro. Colpo di testa, palla che rimane in mezzo, può mettere ordine e andare sulla sinistra Paul. Cambio gioco a cercare Persichetti, anticipato dal colpo di testa di Fabozzi. Zanini in avanti, colpo di testa a mettere fuori. Ancora Zanini a rincorrere, commette fallo, anzi no, tutto regolare secondo il direttore di gara, ma non controlla bene Zanchetta. Prova a rimediare Sartori, ancora possesso Emilia Romagna che si porta sulla destra. Gualandi, provato a servire quello che è il numero 15 senza riuscirci. Lancia a cercare Persichetti, subito il pressing di Fabozzi che mette fuori col destro.
lancio lungo, esce con il piede destro, Rialti, palla che arriva tra i piedi del numero 7 Pecora, mette a terra Gualandi, va per vie verticali, non trova però nessun compagno, allora lancio lungo della squadra veneta, colpo di testa della retroguardia avversaria, Fabozzi col sinistro lungo linea, capisce tutto, ben posizionato per Sichetti che mette fuori, andrà Fabozzi con le mani lungo il numero 3, cercare la spizzicata del compagno d'attacco, palla che termina fuori. Colpetto De Zan, serve la palla a Paul, prova a difendere con il fisico Sartori, pressato da due avversari, allora va sulla sinistra dal numero 18 Vendramini che prova la giocata sul pressing avversario, ottima la copertura di Barani, autore di una doppietta durante la scorsa partita, l'ultima contro il Trento, doppietta tra l'altro segnata da subentrato per il numero 2 allenato da mister Gabriele Turci. Cespica sul pallone, Paul prova a ripartire in qualche modo Emilia Romagna, viene fermato però con un fallo, dunque sarà calcio di punizione. Oggi Emilia Romagna che non ha schierato dal primo minuto il capocannoniere a meno di quella che è la sua squadra, ovvero Palmeri, autore di 4 gol. Palla messa in mezzo, cercare la prima punta messa fuori dall'area di rigore. Lancio lungo, mette a terra Fabozzi col petto, ora col sinistro lungo, trova solo il petto avversario, non riesce però a controllare il Veneto, dunque ancora possesso Emilia Romagna con Fabozzi con le mani. Lungolinea, lancio lungo a cercare la velocità di Vendramini che va a duellare con Barani, va via il pressing di Barani, Vendramini, salta anche l'altro uomo però palla che termina lontano da lui, messa fuori dall'area di rigore. Angonese con le mani, mette a terra Vendramini, prova nuovamente a sfidare la fascia sinistra avversaria, messa per l'ennesima volta fuori questa sfera, ancora con le mani Angonese. Provata la conclusione al volo, la formazione Veda per sorprendere sul secondo palo Rialti, non c'è riuscito Sivolella. Prima occasione arrivata quando siamo al 13° del primo tempo. Perde palla lì nel mezzo la formazione Veda, può avanzare Emilia Romagna con il numero 11 Gualandi, prova il pressing, scusate, Calarota,
lascia la palla al numero 3 Fabozzi, che andrà in area, anzi no, al limite. Ancora Galarota, va dietro, passaggio intercettato, lancio lungo a cambiare gioco. Ottimo il tocco di Vendramini, che può andare in avanti e provare anche la conclusione. Un po' egoista qui la scelta dell'esterno di sinistra, c'era libero lì in mezzo Sivolella, non servito. Dai. Gioca nel mezzo, lancio lungo, scavalcare quella che è la difesa. Può puntare l'uomo, il numero 7 Pecora, che va nel mezzo, scivolata, calcio di punizione, fallo in attacco. Va a lungo Cosentino, colpo di testa a mandare in avanti, provato, approfittarne Guglielmetti, che va in pressing sul numero 2 Angonese, disturbato, mette fuori. Ancora Guglielmetti col destro, questa volta in mezzo, palla che rimane in area, rimbalzante, rischia un po' la difesa. Peneta, tiro da fuori area, forte ma non preciso da parte di Sartori, autore di 2 gol durante il corso di questo torneo, gli stessi anche di Saramin, ma quest'oggi non partito dal primo minuto, il suo compagno di squadra. Palla sulla destra per l'Emilia Romagna, risputata fuori. Ancora Guglielmetti, prova a saltare l'uomo, rimessa con le mani. Adesso è un po' complicato. Cosentino lungo, Pecora serve, Fabozzi serve nel mezzo il centrocampista, allora palla sul numero 11 Galarota, che vede la sovrapposizione di Fabozzi di prima e in mezzo a cercare Guglielmetti, palla che sfila, non arriva nessuno se non il numero 7 Pecora, ma quando ormai è troppo tardi, dunque rimessa dal fondo che andrà a battere Cosentino. Del mezzo, approfitta del non pressing in quella zona di campo la squadra veneta, prova anche il passaggio lungo linea a cercare nuovamente Sartori, posizionato male col corpo il numero 14, intanto brutto passaggio di Rialti, non riesce ad approfittarne il numero 10 Morrone, scusate, Persichetti. Guglielmetti allarga il gioco, fa rimbalzare Pecora, ha fatto proprio quello che non avrebbe dovuto fare, ovvero far rimbalzare il pallone, visto anche il terreno di gioco. Di testa Pecora nel mezzo, dove c'è solo l'avversario De Zane, che allarga il gioco sulla destra, non stoppa benissimo Zanini, parla che arriva in qualche modo a Persichetti,
disturbato dal pressing di Calarota, che mette fuori ancora possesso Veneto. A cercare nel mezzo il fraseggio, si torna nuovamente dietro. Paul salta l'uomo e va sulla sinistra a cercare Vendramini, che può puntare l'uomo di prima in mezzo per il numero 15, lascia sfilare Sivolella, ancora la palla ai tre piedi, si appoggia dietro da Persichetti, mette fuori Mastroianni, ancora corner per la squadra di Parise Loris. Palla messa in mezzo, morbida sul secondo palo, smanaccia fuori, tiro al volo, deviazione e c'è il vantaggio per la squadra veneta. Sugli sviluppi di un calcio d'angolo va in vantaggio la squadra di Parise Loris. Grazie alla rete di Sartori, che segna la sua terza rete in questa edizione del Torneo delle Regioni. Vantaggio arrivato quando siamo al 20° minuto di gioco del primo tempo. Uno, due nella zona di tre quarti, palla messa fuori. Zannini con le mani. Prova a recuperare la sfera. Paul, non riuscendoci messo a terra l'avversario da parte di De Zan. Allora lancio lungo, battuto subito questo calcio di punizione. Tutto regolare, si continua a giocare. Sulla sinistra c'è il numero 11 servito, non bene, era molto più dietro il numero 11 Calarota. Palla che termina sul fondo. Lancio in verticale, palla allontanata dalla zona più pericolosa e si conquista una rimessa con le mani. La squadra di Gabriele Turci, che andrà a battere Fabozzi. Serie di colpi di testa, palla buttata via. Prova a controllare in qualche modo Sivolella, fa un ottimo lavoro spalle alla porta, allora si appoggia dalle parti di Pollo, che circunnaviga su se stesso, prova anche il cambio gioco sulla sinistra a cercare il movimento di Angonese, non ci arriva però il numero 2. Paul a tre avversari in pressing, riesce ad andare via a due avversari, non molla però Barani, ancora palla in mezzo, non ci arriva nessuno, butta fuori Rialti. Sta alzando il giro del motore la squadra di Parise Loris, che vuole trovare il raddoppio e mettere ulteriormente in discesa quello che è il match. Ricordiamo che in caso di pareggio nei tempi regolamentari si andrà direttamente ai calci di rigore, dunque
nessun tempo supplementare da disputare se non durante la finale di categoria Under 15. Insiste Mastroianni. Calarota, però le giocano allo stretto, non riescono ad andare via il pressing avversario. Intanto rimane a terra anche il numero 11, palla lungolinea a servire Sivolella, termina però fuori la sfera, tanto si rialza Calarota, nulla di che per il giocatore di Gabriele Turci. Paul Sartori nel mezzo, lancio a cambiare gioco dalle parti di Calarota, che può puntare l'uomo sul destro ma è fuori gioco, nulla da fare, calcio di punizione Veneto. Fabozzi salta l'uomo, prova a saltare il secondo e riesce, va anche in mezzo a due, salta tre uomini, il numero 3 poi lì a destro, strozzato, tanto para pericolosa sui piedi del numero 7 Pecora, palla che termina tra le mani di Cosentino. Zanchetta lungo, si gioca nel cerchio di centrocampo, ha provato a saltare l'uomo Pecora, non accorgendosi che il campo da quelle parti è già finito, dunque rimessa Veneto. Pecora vince un rimpallo e prova ad andare per via centrale, dove trova solo lo stop avversario, che prova a portarsi in avanti e a provare l'azione personale. Fabozzi fa sportellate, palla che arriva dal numero 11, ottima la giocata di Calarota, ma c'è l'ottima copertura avversaria che va subito lungo a cercare il numero 11 Paul. Si gira benissimo Paul, Sivolella sulla destra, Fabozzi, stop difficoltoso per il numero 3 che prova ad andare in avanti con il tacco, c'è l'aiuto anche di Calarota non sufficiente. Persichetti, De Zan, ancora Persichetti, può puntare Fabozzi, rientra sul sinistro Persichetti, si allunga un po' la sfera e la perde, si gioca allora sulla sinistra, passaggio lungo linea a cercare lo scatto di Morrone, che batte subito la rimessa laterale dove c'è Guglielmetti, di nuovo con le mani. Fabozzi con lo destro in mezzo, colpo di testa a andare la sfera in avanti di Angonese, sarà ancora rimesso con le mani, questa volta sulla fascia destra per l'Emilia Romagna.
la prende con calma Cosentino, che chiede solo di salire per andare lungo. Mette la sfera a terra l'estremo difensore veneto, va a lungo a cercare il colpo di testa di Persichetti, scambio con il terzino destro Zanini che va nel mezzo, c'è sulla destra libero, passaggio infatti eseguito da Paul, troppo corto a cercare Sivolella. Sivolella vince un rimpallo, allora passaggio in avanti, intercettato Mastroianni. Mettiamo il movimento in avanti a cercare Guglielmetti, servito però la palla rimbalza, allora arriva tra le mani di Rialti, scusate, di Cosentino. Colpo di testa Fabozzi, lascia cercare Calarota, copre Zanini, ma sembra aver commesso fallo il terzino destro veneto, dunque calcio di punizione dopo un fallo commesso ai danni di Calarota. Sul punto di battuta Morrone. Intanto Pioggia che continua a insistere, aumentare anche quella che è la sua frequenza. Non proprio un clima ideale. Cross in mezzo, palla sputata fuori, Fabozzi con la sinistra di prima, non c'entra la porta, ampiamente largo a sinistra il suo tiro. Andrà nuovamente lungo Cosentino. Palla corta. Morrone con la sinistra, palla che rimane in campo ma è fuori gioco. Aveva anche segnato Guglielmetti ma è tutto irregolare. Dunque punteggio che rimane ancora solo 1-0 per il Veneto, grazie alla terza rete in questo torneo di Sartori. Zanchetta, lungo. Paul, messo a terra, conquista un fallo, il numero 11 tra i migliori in campo di questa partita. Ottime le sue giocate individuali. Prova a mettere a terra Vendramini. Conquista anche un calcio d'angolo. Ha fatto il massimo qui il numero 18 dopo uno stop sbagliato. Gioca subito corto dalle parti di Paul. Può puntare un uomo il numero 11. Torna dietro da Vendramini che mette in mezzo di prima. Palla che arriva sui piedi di Sivolella. Non stoppa bene con i quadricipiti del numero 15. Allora palla per Persichetti. Prova anche lui il cross in mezzo. Non riesce a bloccare
Rialtri, altro calcio d'angolo per il Veneto. Andrà a batterlo Paul. Traiettoria a uscire del numero 11, palla che rimane in aria, allora può provare la conclusione il numero 19, non ha servito. Si torna dietro dalle parti di Sartori, pressato nuovamente a sinistra. Cross sul secondo palo, messo fuori. Fuori gioco da parte di Sivolella. Gestito male. Con le mani Zanini. Paul ubriaca un po' l'avversario con una serie di finte, va a sinistra dove non c'è nessuno, allora finisce questa prima frazione di gioco. Ricordiamo vantaggio Veneto grazie alla rete di Sartori. Noi ci vediamo per quella che sarà la seconda frazione. A dopo.
Squadre tornate in campo, sta per iniziare quella che è la seconda frazione di gioco. Intanto dovrebbe esserci anche qualche cambio, vedendo a bordo campo l'assistente richiamare l'attenzione del direttore di gara. Ultimi check, fischietto in bocca e inizia la seconda frazione di gioco tra Emilia Romagna e Veneto. Punteggio sull'1-0 per quest'ultima grazie alla rete di Sartori. Tanto parte subito forte la squadra in veste rossa che si porta sulla sinistra, ora nuovamente nel mezzo, cercare Sartori, De Zanna, Zanini. Palla in zona tre quarti, Paul fa una sorta di sponda, tiro in diagonale del numero 15 Sivolella. Ha provato subito a rendersi pericolosa la squadra di Parise Loris. Tanto salta il portiere, anzi no, ottimo l'intervento, falloso però, attenzione, cartellino giallo ai danni di Cosentino. Tanto sembra essere molto dolorante quello che dovrebbe essere Calarota. Entrambe le squadre attorno al numero 11 avversario. Ha rischiato tantissimo dunque qui Cosentino con questo intervento, con cui ha rimediato anche un cartellino giallo. Poteva andare molto peggio l'estremo difensore veneto. Entra anche la Barella in campo, sembra non farcela Calarota. È stato molto violento l'impatto nello scontro di gioco tra Calarota e Cosentino, entrambi andati decisi sul pallone, però ad avere la peggio sul malgrado è stato Calarota. Ovviamente speriamo per lui che non sia niente di grave e che possa riprendersi anche il prima possibile.
mano in faccia per il numero 11 che sembra essere molto dolorante. Sembra che gli stiano medicando il ginocchio destro. Esce sulle sue gambe Galarota e questo potrebbe essere un segno rincuorante. Intanto anche Pacca di Sartori, avversario, a rincuorare e stare vicino al numero 11. Tanto si prepara ad entrare al suo posto col numero 17 Grasso. Grasso che va a prendere proprio il posto in quella zona di campo, sulla fascia sinistra come quarto di centrocampo. Ovviamente posizione che andrà a cambiare, come già stato fatto vedere da Calarota, ma anche dall'esterno destro Gualandi, in base a quello che è la situazione del match. Si andrà con la conclusione su punizione. Ottima parata di Cosentino che si immola anche per la seconda volta. Si riprende a giocare, palla che rimane nel mezzo in favore dell'Emilia Romagna. Intanto palo, conclusione, palla che termina fuori. Si è reso subito pericoloso Grasso, prendendo con un tiro deviato quello che è il palo quando siamo al 9 minuto di gioco. Dunque un'occasione dietro l'altra per l'Emilia Romagna, prima con la punizione e ora con Grasso all'interno dell'area di rigore che prova la conclusione, che si stampa sul palo. Prova a stoppare Fabozzi, palla che gli viene buttata sopra, dunque rimessa con le mani, andrà a battere Zanini.
Prova a difendere spalle alla porta Paul, che conquista un'altra rimessa laterale. Palla in mezzo, zona tre quarti. Mastroianni dietro da Rialti che va subito lungo. Passaggio orizzontale, prova ad avanzare l'Emilia Romagna, ottimo il disimpegno di Paul che non basta, rimane a terra il numero 11 ma si continua a giocare, servito il numero 7. Palla in mezzo da parte di Pecora, sul secondo palo rincorre la sfera Grasso, che recupera la sfera e supera anche l'uomo, buttata a terra ma è tutto regolare. Rimessa con le mani Veneto. Lancio lungo in avanti, colpo di testa Veneto. Ottimo il recupero dei centrocampisti in veste verde, ma anche il disimpegno di Vendramini sull'impostazione sulla fascia destra dell'Emilia Romagna. Cambio, questa volta per il Veneto, esce proprio il numero 15 Sivolella. Mentre entra con il numero 16 Taufik Rami. Lancio in avanti, fuori gioco di Grasso. Rimane a terra un componente del Veneto, Sartori, che si rialza subito, dunque situazione tranquilla per il numero 14, sembra aver subito solo una botta. Rialti che riesce di salire con questo rinvio lungo, a saltare Rami. Lancio in avanti di Pecora. Cross mal calibrato a cercare Grasso da parte del numero 19 Sampietri. Anzi, Palmieri Lorenzo, autore di 2 gol in questo torneo delle regioni. Palmieri, de palla il numero 19, si va dietro dove c'è Zanini. Persighetti lungo a cercare Rami. A sportellata il subentrato che commette fallo. Paul mette a terra. Passaggio mal calibrato a servire Grasso, troppo lungo, non facile da raggiungere per il numero 17, dunque rimessa con le mani Veneto, andrà nuovamente il numero 20 Zanini,
che lancia lungo, cercare il colpo di testa di Pollo, Pala che rimane lì, può reimpostare dal basso, male, allora contropiede a cercare Rami, intercettato il passaggio grazie anche all'ottimo intervento del numero 13 Menarini, che conquista anche un calcio di punizione. Si va sulla sinistra, Mastroianni lungo, anticipato il numero 17. Paul, largo sulla sinistra il suo compagno, ancora Paul, palla sul destro, messo giù, calcio di punizione in zona tre quarti. Ottima la giocata del numero 11, ammonizione anche per il suo marcatore, che dovrebbe essere Menarini. Sul punto di battuta Vendramini. Parte Vendramini, centrale e alto sopra la traversa, battuto male questo calcio di punizione. Uscito il numero 16 Gualandi, è entrato il numero 6 Monti. Borghetti, questo palo dal pressing di Remy, allora va a lungo Rialti, capisce tutto Zanini, rimessa con le mani. Paul, De Zan, Sartori, recupera la sfera il numero 20 Zanini, ma se la fa risfilare, passaggio di lungolinea, stop il numero 2 Angonese che va nel mezzo e chiude un triangolo. Remy prova ad appoggiarsi nuovamente ad Angonese con il destro, palla che termina fuori. Paul si allarga sulla destra, c'è il pressing di Fabozzi, allora si rientra verso il centro, gioco allargato a sinistra, stop il lancio lungo a cercare lo scatto di Remy, posizione irregolare ma vantaggio perché palla termina tra le mani di Cosentino, scusate, di Rialti, che sbaglia il calcio di rinvio, terminato fuori lateralmente, dunque rimessa con le mani Veneto. Zanini, movimento di Persichetti, palla che termina nuovamente fuori. Fabozzi, di testa Zanini a mettere fuori.
calcio di punizione Emilia Romagna. Sul pallone nuovamente il numero 4 Mastroianni, resosi pericoloso anche sul calcio piazzato più ravvicinato durante il corso di questa seconda frazione di gioco. In mezzo Mastroianni a cercare le torri, palla messa fuori aria, può provare la conclusione il numero 7, può anche ripartire il Veneto, lancio lungo a cercare la velocità di Remi, esce Rialti che mette fuori sugli spalti. Lancio in avanti, deve lottare il numero 19, rimessa con le mani Veneto, Angonese in avanti, colpo di testa a mettere fuori. Momento di Paul non servito questa volta, sì, che prova a mettere a terra, non riesce con il controllo di controbalzo. Ancora rimessa con le mani Veneto. Paul controlla bene, rimessa con le mani, ma prima ci dovrebbe essere un altro cambio, anzi no, si continua a giocare. Mastroianni, Rialti, avanti l'estremo difensore emiliano, colpo di testa a mandare in avanti la sua squadra per il numero 2 Angonese, ancora Angonese sul intervento in scivolata, palla che termina fuori. Fallo, due falli commessi, ma il direttore di gara ha fischiato il secondo. Sulla palla nuovamente Mastroianni. Che va forte sul secondo palo a cercare colpo di testa dei suoi compagni, palla che rimane lì, messa fuori dall'area di rigore. Altro calcio di punizione per l'Emilia Romagna. È stato messo a terra Pecora. Mastroianni in mezzo, colpo di testa, palla che rimane in piedi. Grandissima parata di Cosentino a negare la rete del pareggio. Pecora, durissimo l'intervento ma regolare da parte di Vendramini. Blocca Cosentino. Va lungo il numero 1, palla che rimane nel cerchio di centrocampo, si va sulla sinistra, non riesce a stoppare il numero 18, allora palla lunga ma non si concretizza la regola del vantaggio, dunque calcio di punizione per il Veneto.
Palla messa in mezzo, Paul. Gioco che si tolga sulla destra, corsa in mezzo, a cercare De Zanna. Sinistro del numero 14, Sartori. Palla che termina fuori. Rimessa Emilia Romagna. Battuta subito, Pecora. Provato la giocata, Barani. Si allunga troppo il pallone, rimessa con le mani Veneto. Altro cambio per il Veneto. Esce De Zanna con il numero 4. Mentre entra con il numero 3 Banze. In avanti Barani, Pecora. Prova a cambiare il gioco dove non c'è nessuno. Se la prende con calma Zanini. Sartori. Paul. Scambiano lo stretto sulla catena di destra. Cercare Rami. Può andare in mezzo Rami o provare la conclusione. Va in mezzo. Intercettata. Intenzione di servire lì nel mezzo il numero 19 per una conclusione più facilitata. Dunque sarà calcio d'angolo. Nuovamente Paul sul punto di battuta, traiettoria a uscire. Vedremo se qualche saltatore si renderà pericoloso su questa palla inattiva. Cross in mezzo, messo fuori. Può avanzare Barani, che lancia in avanti. 4 contro 4. Rientra anche qualcun altro a dare una mano in fase offensiva. Non ci arriva Barani. Palla spazzata in avanti. Rami prova a colpire di testa, messo giù in modo regolare secondo il direttore di gara da parte di Mannarini. Allora Fabozzi di prima di lungolinea. Rimessa Emilia Romagna.
cambio gioco campanile, non facile da stoppare, riesce dopo un rimbalzo con un colpo di testa anche del secondo, palla che termina fuori. Non era facile da gestire questo passaggio per il numero 6 Emiliano. Rimane a terra un uomo Emiliano, ma si continua a giocare, regola del vantaggio, si porta ancora in avanzata 3 avversari, si allarga sulla destra il gioco, rientra sul sinistro Barani che prova la conclusione sul secondo palo, tiro cross, palla che rimane lì, c'è il pareggio! Pareggio Emilia Romagna! Nonostante l'uomo a terra con il numero 19 Lorenzo Palmeri, dunque anche per lui terzo gol nel corso di questo torneo dopo la terza rete segnata anche da parte di Sartori. Gol arrivato quando siamo al 32esimo minuto di gioco, dunque a -3 più recupero al termine dei tempi regolamentari. Ricordiamo che si andrebbe su questo punteggio ai calci di rigore. Reclamano un calcio di punizione i giocatori del Veneto, uomo che rimane a terra, palla intanto in campo, si rialza il giocatore di Parise Loris Vendramini sul cambio gioco. Tanto sembra aver preso ulteriore fiducia la squadra di Turci Gabriele. Si gira Barani, messa a terra regolarmente, continua a lottare la squadra in veste verde, tanto si rialza Barani. Paul va sulla fascia destra dove punta l'uomo Persichetti, vince un rimpallo, mette fuori Fabozzi. Rimessa subito in gioco, cross di prima, a cercare l'impatto di testa, non ci arriva nessuno, ma ancora possesso Veneto che prova a girarsi in qualche modo sulla sinistra con il numero 18 Vendramini. Battuta subito questa rimessa, intanto può andare in mezzo Angonese sul secondo palo, sfiora solamente quello che è il centrocampista veneto. La buttata in avanti, colpo di testa ancora che rimane lì la sfera, gioco che si allarga sulla destra, può andare a campo davanti a sé il numero 6 che crossa in mezzo sul primo palo, sarà corner. Annunciati 6
minuti di recupero, dunque si giocherà fino al 41esimo del secondo tempo. Intanto tiro messo fuori, pericolosissimo, stava per insaccarsi dove non poteva arrivarci l'estremo difensore veneto. Mette a terra Zanini che prova ad avanzare palla al piede, messo giù, calcio di punizione, anche munizione. Ai danni dell'attaccante Emiliano. Sul pallone Sartori. Dalla panchina viene chiesto un pallone morbido all'interno dell'area di rigore. Vediamo se Sartori eseguirà quelle che sono le direttive arrivate dalla panchina. Intanto parte il numero 14, morbido, poi che rimane lì, serie di rimpalli. Paul, rimessa laterale per il Veneto. Intanto esce Zanini ed entra il numero 7 Alfio Cola. Sartori buca lo stop. Palla lunga, sembra essere regolare la posizione di gioco. Sfera che termina fuori. Alto rimesso con le mani per il Veneto. Palla sulla destra, il subentrato gol a sinistro forte. Fallo di mani, dunque sarà calcio di punizione. Occasione importantissima quando siamo già nel corso dei minuti di recupero. Provato la conclusione Cola con il suo sinistro. Murato irregolarmente da un contatto con le mani. Vedremo adesso chi proverà la conclusione. Da posizione molto ravvicinata. Sembra voler andare proprio Cola con il suo sinistro. Prende la rincorsa il numero 7. Parte Cola col sinistro sulla barriera. Paul, ancora Cola.
con le mani Fabozzi. Gioca sulla destra, ciampa il numero 6, butta la palla addosso al difensore veneto. Pecora, colpo di testa di Barani, palla all'interno dell'area veneta, blocca in due tempi Cosentino. Finiscono qui i tempi regolamentari, dunque si andrà a quelli che sono i calci di rigore, situazione già vissuta ieri sera. Nostro malgrado abbiamo visto l'Italia uscire per l'ennesima volta dalle qualificazioni e dunque non giocare per la terza volta consecutiva il mondiale. Questa volta magari vedremo come andrà per le due compagini durante la 62esima edizione del Torneo delle Regioni tra Emilia Romagna e Veneto. Punteggio terminato sull'1-1 grazie alle reti di Sartori. Il primo calcio di rigore andrà a batterlo Barani per l'Emilia Romagna. Barani contro Cosentino, parte Barani col destro, para Cosentino, primo rigore sbagliato per l'Emilia Romagna, intuisce e para l'estremo difensore veneto. Si appropria del pallone
Gianmarco Persichetti. Persichetti contro Rialti, intuisce anche Rialti, ma Persichetti mette dentro per il vantaggio momentaneo del Veneto. Andrea Borghetti sul dischetto. Borghetti col destro spiazza, questa volta Cosentino. Punteggio sull'1-1. Con il numero 10 si avvicina sul punto di battuta Paul. Numero 11. Paul col destro, traversa. Un errore per parte dunque. Punteggio in parità. Sfortunato il numero 11 che aveva spiazzato l'estremo difensore avversario, centrando però quella che la traversa. Allora adesso va a battere per l'Emilia Romagna il subentrato Federico Monti. Conti forte, para Cosentino, ma non basta, palla che entra ugualmente in porta. Basta dalla potenza al numero 6. Vendramini centrale, rischia, segna anche il numero 18. Pronto a battere Lorenzo Palmieri, autore del gol del pareggio. Palmieri, para Cosentino. Sul pallone Taufik Rami. Taufik spiazza Rialti. Stanno già andando a festeggiare i giocatori del Veneto, ma ancora non è finita. Bisognerà vedere la conclusione del numero 4 Mastroianni. Se Cosentino dovesse parare nuovamente, il Veneto andrebbe in semifinale. Parte col destro, benissimo il tiro del numero 4 Mastroianni. Allora vediamo cosa farà dal dischetto Alfio Cola, che potrebbe mandare i suoi in semifinale per la categoria Under 15, 62esima edizione del Torneo delle Regioni.
Parte Alfio con la pallonetto fuori, spreca tutto il numero 7. E adesso andrà a prendere la rincorsa un altro numero 7, Samuele Pecora. Pecora contro Cosentino, parte Pecora, para ancora Cosentino. Adesso il numero 19 Davide Zanchetta. Zanchetta con il destro, manda i suoi in semifinale e dunque finisce qui. Veneto va avanti mentre Emilia Romagna deve fermarsi. Decisivo il gol su rigore di Zanchetta che rimedia al pallonetto andato fuori del numero 7 Cola Alfio. Allora io vi ringrazio per aver visionato questo match e vi auguro buona visione. Ci vediamo anche fra poco con quella che sarà la prossima sfida di Under 17. Vi auguro buona visione sui gruppi, sui canali del gruppo e di Reale Distante.